Andiamo a spriti Obla Andiamo a spriti Andiamo a spriti Oh Prisiti a pota Grande pota Grande pota Ciao pota Ciao pota Alla tua salute Potà Alla pota Alla pota Alla pota Alla pota Alla pota Alla pota Gettaci i poti E che balù Mancavi tu Mancavi tu? Manca solo lui Ah bello Eh? Ciao pota Sì Sì Fa piadano Fa piadano Ma però Ma è che stai spriti a piadano È una piada È una piada È una piada È una piada Che se non serve È vero guarda Alla tua piada Contra le bottiglie Quanti siamo? One Two Three Four Four Five Five But bello Guida Guida No No birra One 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 Di memory Fota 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 è vivo dentro di noi Fota Grande Fota Fota Quanto è fatta la pianta Fota? Quanto è il mio blog? Quanto è il mio blog? bene, bene bier adesso smorse sì, ma stiamo a 5 5 quadrati guardiamo che alla what is this this vada, vada, vada alla tua coca cola but this coca is not your e una bella merda no, è not your basta, saluta Francis, saluta il mezzo stiano guarda, chiudi in bellezza, chiudi in bellezza, basta, guarda